Luca Belli, ruolo, defensive lineman, la cosa che più ti piace del football, lo spirito di squadra, squadra NFL preferita, Green Bay Pakers, la calzone con cui ti carichi, Sky and Sand di Paul Calcappena, il piatto con cui ti tiri sud dopo una sconfitta, pizza, il tuo eroe sportivo, Eric Belli.